Siamo arrivati i napoletani, con buone dosi, nelle portate, che non sapere non vi siete mai lavati, Napoli verrà, Napoli volerà. Amma, amma, a Verona, amma, amma, dolce vietta. Ma vuoi finire questa canzone, madonna mia? Il gatto è già lungo, poi ti metti pure tu un interrecchio e non ci capisco più niente. Ma non solo lo faccio per caricarti, per questa tua nuova esperienza. La mia nuova esperienza? Ah boh, la nostra nuova esperienza. Senti, non ho bisogno di essere caricato. Ragazzi, sei nervoso, sei incazzato stamattina. Sono agitato, sto preoccupato. E me l'ha già accorto a Ruzzaieri che stava salendo e giocava. Io a Verona, ammai, ma dove vai a girare? Ma che ha girato in coppia l'autostrada, ma che si scende? Ma muovete il giro, ma non so a me, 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 ma non so a me. Tu stai scivolando, ma non so a giocare, non so a giocare, non so a me, ma non so a giocare. Ciao! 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 Ciao!